Mi auguriamo a Vam счастьe, vi auguriamo felicità, mi auguriamo a Vam oceano di настоящi, глубocchi e чистi e l'Urghieri, vi auguriamo un mare, anzi un'oceano di amore, mi auguriamo a Vam molto крепкого e stabila di salute, vi auguriamo salute, che siete forti e sani, e mi auguriamo a Vam sapere, che vi auguriamo molto e che vi amo, e vi auguriamo di sapere, che noi vi rispettiamo e vi amiamo. Ми ждem вас всегда. Noi siamo sempre qui ad aspettarvi. Мы всегда к вашим услugам. No, siamo sempre al vostro servizio. Мы любим вас. Noi vogliamo bene. Все будет хорошо. Tutto andrà per il meglio. Grazie a tutti. Grazie a tutti.